bella phantom! avete visto? avete visto la mappa del tesoro? figata! è una roba schifosa mamma mia è troppo! se volete io ce l'ho, è poco fuori da pinna, subito di là del fiume. aspetta c'è gente qua mi sa, si c'è gente del palazzo brick. è stato un po' lontanini, si sta arrivando da me. arrivo arrivo modifica edita 23 blu e one l'avete ucciso? ok top sono più di uno non ci credo one shot tutti e due provo a venire ragazzi tutti e due hai colpi? piccoli da 50 sono qua sopra, gilbe sopra i te adesso ma non capisco dove è qua è qua qua è qua ok ucciso ucciso ho un po' un bifo per te io mi stai bloccando mi stai bloccando no ti devi arrivare dov'è che sei gabbro? gabbro dove sei? gabbro ho te una terra noo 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 ma cosa? dov'è? ma è un colpo? no che ero pigazzo questo noo bastardo aspetta che prendo un kill over perché sono molto riuso entri nella terrazza come big cult la vedo dov'è? dov'è la x? ma io dov'è la x? oh raga ma siete stronzi eh raga e devi venire da me dico arrivo dai mi fanno cadere questi video puttano eh no minch questi coi piace spammare eh sono un team da 4 che spammano talcora un po' ma son 2 team non sono i materiali è più di un team eh anche secondo me è più di un team vieni qua che c'è una jump ci sta eh? è proprio vengo da te vengo da te vengo da te vengo da te gabbro ho paura vabbè io sono ritardato non ho materiale nico nico dire che sei finito a dir poco guardami i materiali no ma guarda lì eh non ho materiali io eh nico sono qua sotto sono qua sotto sono qua sotto te ne manca uno te ne manca uno nico fatalo ti prego te ne prego nico nico ti prego sei no uccidi quello per terra che hai tirato giù vabbè dov'è e lì sotto davanti a me lo sto indicando lo sto indicando sotto di te bravo no viene a uccidere me no c'è un altro team no dai dietro vai dietro dall'altra parte io non ho punto guarda dov'è è qua da me gabbro vieni va un shield raga bella merda vai spacca bella madonna ok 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 bom due uccisi c'è altra gente ma chi è che sta sparando raga a me che è che raga mi sono glitchato ma si infatti ma raga io non ho capito dove sia eh ma ho visto che stia abbastanza profuso forca droia è qua da me raga shhh io me la campero magari scende no no raga raga venite su da me venite su da me qua sopra eh sto provando a salire dalle scale perché non ho materiali ma come volete è un po' che mi uccida ma no ma no ah da me no no scendi giù scendi giù scendi giù scendi madonna vabbè cosa raga no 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 questi qua 3 ore fatti con ora non è entrato ma non è entrato da nessuna parte da nel suo male non ho capito allora sono contemato di fatto è io finito vabbè smacca quel robo di ferro che da almeno riceve una scala come faccio conferma lo confermo il titolo un elettato ma pochissimo come scende adesso però al mio pompa epico stato anche la mia crescita oh madonna eh lui fa sedit ma scherzi tutta colpa di gabbro regalo perchè devi pensare da solo io vrega vi giuro a pinnacoli sono la persona più confusa del mondo ma infatti perchè andiamo a pinnacoli perchè volevo provare una live qua bello come abbassarsi il ratio by gilby ma io sono un fenomeno se tu che te l'abbassi sicuro campione nico scatto perchè coinvolge anche di amore allora dobbiamo dire che dobbiamo dire che noi siamo da console e tesi da ma io non ho più in un avion non ho fatto i figli però ma pure io ho fatto i figli venga poi devi far silenzio devi far silenzio che qua non si scopisce un cazzo ma è capo che sono un po' troppo nella sua vita perchè sono scarso perchè ti chiami gilby come tu si dovevi la pizzo nooo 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 raga sto qua un mostro io sono un mostro ssssssssss vai in questa casa qua c'è una mappa del teso ah no lo vamo a far mancare ma è nell'ultima casa ah è lui quello che mi ha rubato ma ce l'ho pensi di dirla che stai feitando eh si raga bello fate capire raga ma che è stato? raga mi ha bombato mi ha... mi ha... attenzione va morirci anche gente gabbro va in soccorso gabbro lo prende in gula adesso perchè non ha vita lo sente che si sta shieldando ma gabbro non ha le colpi abbastanza buone ma questo qua pensa anche di morire figa gabbro smira un colpo incredibile su chiami il cazzo questo era bello forte bello forte ma come si è chiesto un po' cazzo solo che non avevo armi lì ciao tu ci erano già easy boys bravo gabbro perchè non li sto usare a stirai posso schierare il deltaplano ci sta dopo lo schierare ma sono finito da mettere un tizio ci sta oh guarda anche noi si si li hai il deltaplano sennò no si si se li hai ma lui ci chiede me l'ha attaccata killatela cosa? killatela aspetta intanto 250 raga aspetta aspetta tieni e hai messo sopra la montagna raga eh madonna ma vetti cilidini ma no sniper oh raga puoi andare a piede puoi andare a piede tieni però come ci andiamo su? dietro c'è un altro dietro c'è un altro gb raga non andiamo separati se no siamo fottuti oh mio dio è lì eh raga ti puoi salire un po' più da destra? no gabbro vieni no c'è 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 il tattoo uno è lagerato ah no mi uccide questo no si è qui di non farmi uccidere ah mi ha ucciso bella merda no raga devo farmi i shieldini gabbro io non ragazzi ci avete una jump gabbro buttati il teplano si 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 ti sparano e ti uccido gabbro il teplano calma c'è l'ora vai se vai se non farti killare non farti killare questo no poi gli danno 50 di scudo piuttosto suicidati no gabbro ce l'hai destra shadow cerchi di chiudere il save cerchi di chiudere il save ma uno è white raga si altre qua no non farti killare non farti killare non farti killare shadow non farti killare ti sorprende i 50 ah raga ho provato in giro gabbro i shieldini no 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 materiale raga finiti i materiali e anch'io devo finiti si sta curando devi scendere gabbro si bella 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 8 kill vabbè 17 kill ci sta l'unica preta che non ci siamo buttati più in alcol vinta